Pekato... Sei l'unico Ah l'avrei messo anche io allora Lato a destra No ma non le vedo, vedo fogno Ma infatti non ha senso, volevo fare cose che si vedessero e anche io le faccio più senso Qualcosa su coda ha senso Vabbè Siamo in lì Minchia che head glitch per dio Il gioco è pieno di ste stronzate Allora sti qua forti non possono essere perchè sono di livello troppo basso Sono manco confidenti col gioco quindi poi sti forti non sono Minchia che bello che sono di livello troppo basso e non hanno fantasma Quanto cazzo mi piace sta cosa Ancora si che son con tanto Quasi Non l'avevo visto Dovrei aver sbloccato gli FM e Gigi Dai mi ha iniziato a sbarare di dio Ti voglio bene anch'io Oh vabbè dai a sbarare L'alleato nostro è un camper di merda Oh cristo quanti sono Sono morto Non è vero perchè sono stupidi Candicattati Ma perchè sono questi qua che sono handicappati Fede Guarda il livello fighe Mi morta io Eh ma tu continui a dire che devi finire se devi fare gli anni Io continuo a dirti che deve farlo uno con la connessione normale ma non insisti Sì invece Io sono normale che poi tu non riesci ad entrare da me Nooo Uccidilo ti prego Va bene Nooo uccidilo ti prego Che cazzo sono Ragazzi fate un attimo silenzio che sto un po' in serie io Se non me li spiore E' un attimo E' un attimo E' un attimo Oh E' un attimo Sì Ho notato Sto a 21 Però ho finito i colpi 22 Ah vai Mi ha attrezzato così Porco due Ho cinque colpi raga Me ne manca una e ho cinque colpi Eh lo so ma devo usare per forza la mia arma Fede a quello è il problema Ho cinque colpi di numero raga Porco due Eh devo sperare di one shotarne uno Sì Presa Sì Mamma mia Tirala Ma sì fai finire il match ma 74 faggliela tirare E va affanculo va Grande Mirko Si è lodato figa Ci ha cinque colpi avevo raga Cinque Perco due Ma non sono io quello È vero Alleluia Minchia che brutta la schermata dopo però raga Ma è orribile Ok Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.